Ciao a tutti, accetto con grande piacere l'invito di Lorenzo degli Innocenti e dei ragazzi del Teatro Non Si Ferma e voglio condividere con voi il frammento di uno spettacolo che avrebbe debuttato proprio in questi giorni. È un progetto sulla Divina Commedia mio e di Angelo Benedetti che ha composto e curato le musiche. Il video è di Walter Gismondi che è entrato in corsa nel progetto e ha voluto regalarci queste immagini. Il mio consiglio è, se potete, di ascoltarlo con delle cuffie, perché il lavoro di Angelo Benedetti è veramente bellissimo, ha creato dei paesaggi sonori molto belli e sono felice di condividerlo con voi perché è un progetto a cui tengo moltissimo e in questo momento è una cosa in cui c'è tanto cuore. Vi abbraccio virtualmente tutti quanti. Così discesi del cerchio primaio giù nel secondo, che men loco cinghia e tanto più dolor che punge a guaio. Sta Viminosso orribilmente e ringhia, esamina le colpe nell'entrata, giudica e manda secondo cavvinghia. Quando l'anima malnata li vien dinanzi, tutta si confessa, e quel conoscitor delle peccata vede qual loco d'inferno è da essa. Cignesi con la coda tante volte quantunque gradi vuol che giù sia messa, sempre dinanzi a lui ne stanno molte. Vanno a vicenda ciascuna al giudizio, dicono e odono, e poi son giù volte. Tu che vieni al doloroso ospizio, disse Minos a me quando mi vide lasciando l'atto di cotanto offizio, guarda com'entri di cui tu ti fide, non ti inganni l'ampiezza dell'entrare. Il duca mio a lui, perché pur gride? Non impedir lo suo fatale andare, vuolsi così colà dove si puote ciò che si vuole, e più non dimano di le dolenti note a farmisi sentire. Or son venuto là dove molto pianto mi percuote. Io venni in loco d'ogni luce muto, che mugghia come fa mar per tempesta se da contrari venti è combattuto. La bufera infernal che mai non resta mena gli spirti con la sua rapina, voltando e percotendoli molesta. Quando giungon davanti alla ruina, quivi le strida, il compianto, il lamento, bestemmian quivi la virtù divina. Che ha così fatto tormento, e no dannati i peccator carnali che la ragion sommettono al talento. E come gli stornei ne portan l'ali nel freddo tempo a schiera larga e piena, così quel fiato gli spiriti mali di qua, di là, di giù, di su li mena.
nulla speranza li conforta mai, non che di posa, ma di minor pena. Come i gru van cantando lor lai, facendo in aere di sé lunga riga, così vid'io venir traendo guai ombre portate dalla detta briga, per chi dissi: maestro, chi son quelle genti che l'aura nera si gastiga? La prima di color di cui novelle tu vo saperli, disse quelli a lotta, fu imperatrice di molte favelle. A vizio di lussuria fu sì rotta che libito felicito in sua legge per torre il biasimo in che era condotta. E l'esse Miramis, di cui si legge che succedette a Nino e fu sua sposa, tenne la terra che il soldano corregge. L'altra è colei che s'ancise amorosa e ruppe fede al ceder di Sicheo, poi è Cleopatras lussuriosa. Elena vedi, per cui tanto reo tempo si volse, e vedi il grande Achille, che con amore al fine combatteva. Vedi Paris, Tristano, e più di mille ombre mostrommi e nominommi a dito, ch'amor di nostra vita dipartille. Le donne antiche, i cavalieri, pietà mi giunse e fui quasi smarrito. E cominciai: poeta, volentieri parlerei a quei due che insieme vanno e paion sì al vento esser leggeri. Ed egli a me: vedrai quando saranno più presso a noi, e tu allor li priega per quello amor che imena, ed ei verranno. Sì tosto come il vento a noi li piega, mossi la voce: o anime affannate, venite a noi parlar, s'altri non niega. Alzate e ferme al dolce nido, vegnon per l'aere dal voler portate. Cotali uscir della schiera ov'è Dido, a noi venendo per l'aere maligno, sì forte fu l'affettuoso grido. O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi che tignemmo il mondo di sanguigno. Se fossi amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poiché hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire e che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento, come fa, ci tace. Per aver pace coi seguaci sui. Amor, al cor gentil ratto s'apprende, prese costui te la bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor, ch'a nullo amato amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte che, come vedi, ancor non m'abbandona. Amor.
Caina attende che a vita ci spense. Queste parole da lor ci fuor porte. Quando io intesi quell'anime offense, chinai il viso e tanto il tenni basso, finché il poeta mi disse che pense. Quando risposi cominciai, oh lasso, quanti dolci pensier, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io e cominciai, Francesca, i tuoi martiri a lacrimarmi fanno tristo e pio, ma dimmi, al tempo dei dolci sospiri, a che e come concedette amore che conoscesti i dubbiosi disiri? E quella a me, nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò sa il tuo dottore. Ma sa conoscer la prima radice del nostro amor, tu hai cotanto affetto, dirò come colui che piange e dice. Noi leggiavamo un giorno per diletto di Lancialotto, come amor lo strinse. Soli eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante, questi e mai da me non via diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse, quel giorno più non vi leggevo avanti. Che di pietà degli venni men così com'io morisse e caddi come corpo morto cade.